musica del faro ah giusto giusto S2 attenti al muschio passaggino entriamo sobri ma allegri lasciamo la torre madonna ahahah Davide PS1 fatta fantastica la PS1 è magnestrevole pedestre fabula rasa non si può descrivere con parole normali fantastica questa è la sagra del bagno no che lina no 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 Vabbè ragazzi non guardate le nostre linee Che ignorante E' lui è lui Grazie per il sasso Madonna Woohoo Wuuuuh! Oh! Alla!